15 febbraio 1898 nasce a napoli il principe antonio de curtis nome d'arte totò fra i più grandi attori comici italiani intreprende la carriera teatrale nel varietà il bel cicillo, vai chef trasferitosi a Roma conosce il successo il suo personaggio, quasi una marionetta in bombetta e tight diviene presto popolare io di nuovo mi chiamo Don Ciccio nel 1947 Totò sfonda anche nel cinema con i due orfanelli inizia per lui una nuova vita professionale che lo porterà ad essere protagonista di quasi un centinaio di film muore a Roma il 15 aprile 1967